Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video io sono Chanel e se mia compagnia c'è Erfaron Bene con queste immagini sottofondo noi vi salutiamo e vi auguriamo una buona visione Bye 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 Allora Erfaron a che punto stiamo? Allora io raccolto molta roba da Molta roba da di oro a chi stai? Ora ce ne ho sei Sei io quattro va bene allora senti io salgo apposta per fare il minatore cileno E faccio tutto quanto si Quindi farò questa bella cosa vado a fare il minatore E poi torniamo ci rivediamo tutti e due al campo Tu appena sei pronto ti senti pronto torna al campo va bene Intanto madonna cara Uts io le zanzare rompono il cazzo pure Ragazzi allora dovete sapere che nonostante l'estate praticamente sia finita E l'inverno sia sia alle porte Le zanzare sono sempre coccolose In qualsiasi fottuto punto della giornata E ovviamente dopo che io mi sono sistemato e tutto Deve esserci la zanzara che mi rompe le palle mentre registro Ovvio Ovvio Che è così che funziona raga sempre sempre tutto con noi raga ricordate Sempre tutto e solo con noi Ok allora io faccio il minatore Mina mina Ah quanto si è successo da me No si Fammi sentire il piccone come è duro Ma vuoi morire non ho capito Sono dei pesci morti Ah bene Beh ovviamente la prima cosa che devi fare è fregarteli Poi tutto il resto verrà da se Ce li freghiamo allora I pesci morti ovvio Qualsiasi cosa che sia il cibo non si butta mai Paura che ci siano dei tentacoli per questo No no tentacolo no Ti ha beccato? No no stava quasi Voleva Ah no S'ha alzato peggio di un pene di ennecropa Adora Ere Erezioni del terreno Oddio santo Ma non c'è andare è semplice no? Easy Tu credi? Easy Oh easy non c'è andare punto Chiuso È l'unica zona in cui non ho Capito? Non ho Ma cosa è una mummo? Che cazzo di mummo? Che cazzo significa? Cos'è mummo? Eh mi piacciono le cose lunghe Per questo vado a dire Si perché faranno un po' frosa Madonna ho trovato un altro punto dove ci sono i fottuti cavalli Comunque io mi immagino no? Mi immagino Non so pensando ai cavalli ho pensato a un porno in questo momento Ora immagina no Eh no non lo so perché ora tutte le volte Che vedo quasi tutte le volte che vedo un cavallo Penso a cose brutte Perché ragazzi Musche di merda tutti hanno il sangue Ma si ma non c'è andare Non è un punto carino Comunque vi stavo dicendo penso a cose brutte Perché non è per tutte le volte Solo ultimamente perché da quando ho letto Quella notizia che di presta voleva fare Delle cose brutte con il cavallo Povero cavallo Mamma mia povero cavallo veramente a me dispiace più per il cavallo Madonna santissima Madonna santissima Immaginate gli occhi innocenti del cavallo Mamma mia Il cavallo sarà proprio compiaciuto Sì sì ma comunque Immaginati no con questi cavalli meccanici No cosa ci vuoi fare No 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 cosa ci voglio fare Io immaginavo qualcuno che vuole farlo con un cavallo Così no Cioè brutto Ti ritrovi un pene a molla Oppure un pezzo di ferro Bello massiccio proprio Vai il fuocherello Ora Ora il fuocherello bello Eh sì effettivamente Ma bisogna sempre stare attenti a tutti In questo canzzo di gioco Raga Io cioè me ne stavo andando Shot e disinvolto Con la notte che veniva lì Eh sì sì Notte vicino Eh sì sì io faccio tutto Io dico tutto Boom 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 Sì sì ok Dobbiamo fare delle ceste nel campo Perché ho raccotto Ovvero un boom boom E il boom boom Ci spieghi Ti spieghi molto bene Erfa Non devo dire la verità E la buona Minima è dispensabile Ah sì sì Certo certo Sicuro Questo è sicuro Madonna Madonna Ho sempre fame Due mani In che senso due mani Sono le mani che tocco Vogliono toccare Vogliono tastare il fuocherello Eh ma vai a raccogliere i fiori Sei andato nel posto peggiore Ci sono tutti i mob Più stai vicino ai mob Più Più ti inculano Bitch Get out the way Get out the way Bitch get out the way Oh you touch me Molto bene A che stai con oro Ah oro Sempre sei Bene allora ci vediamo al campo Perché ho 15 d'oro baby Quindi ci creiamo la peggio roba Yeah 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 A finiamo Scusate ragazzi A volte ci vengono certe cose Non Perdonate Oh Un blu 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 Vai uccidi blu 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 Non ho armi Aspetta E ho finito tutto Ok Vieni bello Mi sento tipo in colpa quando uccido questi pochi Ma perché C'hanno lo sguardo visto rigido Brutto proprio E' come se uccidessi Proprio un cavallo O una gallina E' la stessa cosa Un po' mi dispiace Ok Allora Io voglio creare La nuova macchina fiera Cosa mi serve per crearla Mi servono tante cose belle per crearla What the fuck La girandola Cosa serve la girandola Ah un cazzo Ho trovato il qualefante Ah no serve per l'estate Hai trovato il qualefante Si Eh io penso che tu sei già Eh Erfaron Si ma non ho più spazio Ok allora Facciamo così Io vedo di creare Una bella cesta E metterci tutto dentro Tutto dentro E ti raggiungo Ti raggiungo Facciamo così dai Qualefante è bello Qualefante si è bello Ma fra poco morirà No Eh si purtroppo così Io gli ho dato anche un nome Ah vi ho visto passare Fiero Ah bene Ok Aspetta Resta ferma Allora Ti raggiungo Vieni Si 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 Mo vengo Allora Metto un po' di roba Così sciolta e disinvolta Che non mi è utile Per niente Aspetta Aspetta Mi stavo facendo Ok perfetto Ti raggiungo Ti raggiungo Resta lì Il qualefante vuole morire Ok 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 Eccomi eccomi Andiamo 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 Portiamola alla morte Allora ragazzi Qual è questo Questa bella cosa Allora in pratica Il qualefante Madonna Allora il qualefante È una bella fonte di cibo Il problema è che Il qualefante È un dio Visto che scappa sempre Non lo possiamo raggiungere È l'unico modo Per usciterlo O è metterlo all'angolino E cercare di ammazzarlo Oppure Uno stratagemma Che abbiamo creato noi È buttarlo In passo dei tentacoli Che ci sono nella palude Aspetta Non vicino Vabbè Ok Ok bene Ecco I tentacoli Faranno tutto quello Che è in loro potere Per noi Ah ok aspetta Metto poso Chester Qui perché Anche se non sia mai Oddio Ha ucciso il tentacolo Ah Ok Oh Aspetta Oh cazzo No c'è la torcia C'è la torcia C'è la torcia C'è la torcia Ok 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 Tranquillo Tranquillo Ne faccio io Ne faccio un'altra Ne faccio un'altra Ok Ne ho fatto un'altra A posto A posto A posto Siamo Siamo a posto Per tutto il tempo Ok Approfitto per cucinare Si ok Comunque Comunque Ragà non so se li sentite questi rumori Mamma mia Molto belli Si si Nella Si le voglio Nella Nell'area life Mettici tutto quanto Mettici tutto quanto Mamma mia no Mamma mia che cosa brutta Ma che cosa orribile Ecco Mamma mia Ecco l'ho riempito Mamma mia Molto bene Allora tu fai un pochino di lades Ecco Ora praticamente i tentacoli fanno il lavoro sporco per noi No non ti andare lì Non andare lì Ci sono altri tentacoli Ok Molto bene Come potete vedere Con l'elefante vi esse tentacolo Bene Allora Questo è il momento più delicato di tutti Perché in pratica Dovremmo prendere Tutto quanto Senza farci beccare il tentacolo Ok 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 Oh Vieni via Vieni via Ok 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 Vado io vado io Ok vai Ciao Succhia Scappiamo scappiamo No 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 C'è il Chester C'è il Chester Lo stavo dimenticando Chester vieni qui Chester Ok andiamo andiamo Scappa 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 Come se avessimo fatto una rapina Dio Scappa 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 Un cibo Volevi Volevi Dillo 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 Volevi Volevi Guarda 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 come vuole Guarda come vuole Ok basta E io sono qui Ok basta Ok basta Sì sì Allora Gli alberelli Qui Ok allora Senti Io Butto Chester Qui E vado A cioppettare Come se non ci fossero Domani Perché io Ho finito i long Bene ragazzi Questo video Finisce qui Da saluti Da Shaneros E Eferon Se il video vi è piaciuto Mettete un like E commentate E soprattutto Iscrivetevi Ciao Bye Bye